C'è un ordine nelle cose. Questo facciamo qui. Manteniamo l'ordine. Il mondo è fondato su un muro che separa le specie. Dì a entrambi i lati che non c'è il muro. E la guerra è certa. Sei uno sbirro. Una volta facevo il tuo lavoro. Ero bravo. Lo so. Che cosa vuoi? Voglio farti delle domande. La chiave per il futuro è finalmente rivelata. Portalo da me. Sanno che sei qui. Te l'ho sempre detto. Sei speciale. La tua storia non è finita. Manca ancora una patina. Non è finita. Non è finita. Non è finita. Grazie a tutti.